Ryan Villapoto, the reigning champ, trying to win back-to-back Anaheim season openers. Ivan Tedesco almost grabs that whole shot. He nudges out Chad Reed for second. I can tell you who this isn't good for, and that's the man on the number 7 Yamaha. 15, 5 secondi, piloti, fuoco le polveri, vediamo chi arriva in fondo al rettilineo per primo, attenzione, Cairoli all shot, la tabella rossa, dietro c'è Desal, grande partenza nostro, c'è la caduta della Honda, attenzione, Bobrish a terra e ha causato un mega tamponamento. Che partenza, Michele! Incredibile la partenza di Tonino, subito dietro Desal e Frossard, per cui i tre protagonisti che avevamo detto prima, Dedacher che lui è caduto purtroppo, e mi dispiace per Bobrish perché era lì anche lui tra i protagonisti, è caduto. Adesso staremo a vedere cosa riuscirà a fare e a recuperare in questo terreno che ieri l'avevo visto molto veloce. Grande partenza del nostro Tony nazionale, non sbaglia, all shot per lui e adesso può fare il proprio ritmo, fermo anche Strybos e Ruber, due specialisti dei terreni morbidi a terra, pronti a ripartire, tutto da rifare per gli specialisti, ma attenzione perché Tonino Cairoli è scappato via. Antonio Cairoli, all shot per lui, ma è Desal, attenzione, no? È Desal che ha approfittato subito, è Desal che si è portato davanti, Michele. Incredibile, l'immagine non ce l'ha fatto vedere, o Tonino ha commesso un errore oppure Desal subito ne ha approfittato delle situazioni di Tonino, l'ha superato, ma anche Frossard lì davanti a Tonino, per cui presumo che abbia fatto un piccolo errore in una curva. Quindi situazione che cambia, un shot di Cairoli con Desal al comando, Frossard è terzo, il nostro Tony nazionale, Filippar viene dato intorno al gruppo dei migliori subito alle spalle di Cairoli, poi c'è Barragan con Calves, abbiamo visto l'errore di Bobrish che ha causato un tamponamento, pronti via, Clement Desal cerca di scappare davanti al pubblico di casa. Attenzione che adesso Cairoli è subito all'attacco di Frossard, mi è sembrato di vedere l'attacco di Tony sul pilota francese, sono loro tre che ieri hanno monopolizzato la gara di qualifica del sabato e sono loro che hanno dimostrato di essere i più veloci in assoluto. Vedo bene anche Barragan che mi sembra appena dietro a grande Tonino, e speriamo che appena dietro a Barragan ci sia il nostro David Philippai, perché David deve dimostrare il suo valore, deve dimostrare quanto determinato e forte è, perché ha bisogno di fare un buon risultato in questo tipo di terreno per riportarsi ridosso nei primi in classifica. Vediamo le immagini della telecamera on board di Antonio Cairoli che sta cercando di passare Steven Frossard, ieri è riuscito ad avere la meglio proprio nel finale all'ultimo giro. Cairoli si lancia all'inseguimento di Frossard che è la gradita rivelazione, la grande sorpresa di questa stagione della MX1. Frossard tiene botta in questo momento, Desal ha guadagnato qualche metro, però sono ancora tutti lì attaccati. Cairoli che galleggia tra i canali, i solchi della sabbia di Lommel con Frossard davanti a lui e Cairoli che però continua a tirare il roll-off degli occhiali per cercare di avere migliore visibilità e cercare l'attacco decisivo. Comunque va bene così perché ci sono a disposizione ancora tanti minuti, Michele. Ci sono tanti minuti, sono appena partiti, devono comunque trovare il ritmo, trovare i traiettorie e canali, ma la pista cambia di giro in giro. Come notate rispetto alle MX2 la pista è diventata ancora più lenta, è diventata ancora più insidiosa, le sabbie è diventata ancora più pesante, buche veramente pazzesche, sono veramente incredibili questi piloti ad affrontare queste difficoltà. Ancora telecamera on board su Antonio Cairoli che cerca la traiettoria tutto esterna, cerca di passare, in questo momento è davanti a Frossard, guadagna la seconda posizione, Frossard disorientato, non ha capito dove è passato Cairoli. Ha fatto veramente un sorpasso da manuale all'esterno, veramente ha trovato la traiettoria ideale di slancio, ha superato Frossard che adesso addirittura ha perso qualche metro. Tonino guarda davanti, vede già Desal nel suo obiettivo, però dovremmo stare attenti perché ragazzi questa è una pista insidiosa, l'errore è sempre dietro l'angolo, Tonino deve prenderlo con calma, sono solo secondo giro, siamo appena partiti per cui deve stare tranquillo. Subito Cairoli non lascia nulla di intentato e adesso si lancia all'inseguimento di Desal, attenzione, pronto l'attacco aggressivo sul tracciato a lui amico, la sabbia amica dove l'anno scorso Cairoli ha realizzato una grande doppietta. Si gira Desal a vedere Tonino, ha capito che ormai l'ha preso, Cairoli sa che deve stare largo, distante da Desal, deve cercare di evitare il contatto, vediamo dove fa l'entrata decisiva sul tracciato sabbioso. Cairoli, la grafica è sbagliata, la seconda posizione, davanti c'è Desal sul tracciato sabbioso, qua parecchio sfondato. Desal ha capito che non deve far passare Cairoli, ma Cairoli sembra averne di più in questo momento,
sta cercando di resistere d'orgoglio, di mestiere il belga davanti al pubblico di casa, ma Cairoli ne ha di più e si vede vistosamente, Michele. Si vede giustamente, sta aspettando di trovare il momento giusto, sta cercando di scaldare bene i muscoli, la concentrazione ideale, perché Desal è un osso duro, è uno che non molla, deve stare attento. Però volevo fare un'altra premessa per far capire ai nostri telespettatori come la pista sta cambiando in maniera veramente incredibile. Nei primi giri della MX2 i Rozen e Herli giravano nel passo in 2.5, adesso Desal e Cairoli girano nel passo di 2.17. questo vi fa capire la difficoltà della pista che c'è in questo momento. Cairoli sta tirando perché ha rischiato qualcosina con la sua moto, abbiamo visto l'immagine prima. Desal riesce ancora a tenere botta, a tenere la testa della corsa. È fantastico vedere Desal che cerca di resistere e Cairoli che cerca di passarlo. Sono i due protagonisti di questa stagione. Cairoli che in Lettonia 2 settimane fa ha firmato la prima doppietta stagionale, è stata la sua terza vittoria assoluta, ha raccolto l'8º podio su 10 gare. Qua naturalmente è pronto a dare la stoccata vincente, in questo momento è davanti, attenzione, davanti Cairoli, prende il comando della corsa in questo momento, supera Desal e adesso per Cairoli, attenzione alla reazione di Desal, tutto largo, però è ancora davanti. Guarda che traiettoria fa Cairoli, Michele. All'esterno, Desal all'interno, questo vi fa capire le veramente difficoltà della pista tra una curva e l'altra. Cairoli era passato in testa, sembrava allungare, Desal all'interno ha trovato dei canali giusti e l'ha superato di nuovo. Grande Desal. Botta e risposta con Desal che non si dà per vinto, cerca di rispondere agli attacchi, ma Cairoli è più veloce in questa fase e adesso va all'esterno Desal. Bello questo duello, botta e risposta, gomito a gomito tra il belga e l'italiano Tony Cairoli, in questo momento in seconda posizione. Interessantissima, spettacolare questo avvio di gara, la prima manche della MX1 con l'orgoglio del campione Tony Cairoli e l'orgoglio di Desal ferito dentro che cerca di resistere a Cairoli che ha sempre dominato qua sul tracciato di Lome. L'ultima stagione l'anno scorso ha fatto veramente vedere a tutti la sua super velocità che ha sul tracciato sabbioso. Lui l'ha sempre detto, io amo guidare sulla sabbia e questo è uno dei miei tracciati preferiti. Là davanti stanno facendo un ritmo incredibile, 2.15 Cairoli, 2.16 Desal, Frossarde sul ritmo di 2.18. infatti guardate Frossarde subito dietro, Cairoli sta cercando di inventarsi qualcosa per passare. Desal è bravo a chiudere le porte, Michele. Desal è bravo a chiudere le porte, anche lui è nordico, è uno che in teoria dovrebbe amare molto la sabbia, teoricamente dovrebbe essere anche più veloce di Tonino, però Tonino si è allenato moltissimo su questi tipi di terreni, sta dimostrando che comunque non ha niente da che vedere da invidiare a Desal, lo sta dimostrando con il suo ritmo e addirittura adesso sta cercando di riattaccare Desal. Tony Cairoli corre sulla sabbia amica, da queste parti Tony si sente un po' a casa. Questa è una pista che tutti conoscono perché viene usata molto da tutti i piloti grandi